Buongiorno bellezze, oggi micropittura dedicata ai paesaggi marini. Per prima cosa andiamo a realizzare le nuvole, facciamo un mix di bianco con una puntina piccolissima di blu e una puntina di viola, mescoliamo bene tutto e andiamo a tamponare sulla parte alta dell'unghia con il pennello a lingua di gatto. Successivamente con il bianco puro andiamo a sporcare le estremità superiori delle nuvole. Con il pennello tondo numero 2 e il bianco puro appoggiamo e creiamo la luna sul dito medio. Cominciamo col dito medio, quindi aggiungiamo al bianco una puntina piccolissima di verde puro e andiamo a creare la forma dell'onda, quindi una linea orizzontale, poi cadiamo col pennello e riempiamo la parte della curva realizzata. Sempre con lo stesso colore andiamo a riempire il medio e l'indice ai lati della nostra onda, così come vedete in foto. Successivamente appunto sull'altra estremità andiamo a picchiettare per creare quella che successivamente sarà la spuma che si infrange sulla roccia. A questo punto prendiamo il verde puro e andiamo a cominciare a colorare la parte sottostante l'onda. Con un verde molto più chiaro coloriamo lo spazio che c'è tra la linea orizzontale e l'onda creata, e con il bianco molto ben diluito e lo striping cominciamo a creare le linee che formano appunto il movimento dell'acqua. La stessa cosa andiamo a creare sul design creato sull'indice e sull'anulare. A questo punto sempre con lo striping e il bianco puro cominciamo a creare, muovere il pennello sulla parte orizzontale dell'onda e sulla parte dove cade l'onda. Creiamo poi con lo stesso colore molto ben diluito delle linee che partono dallo spazio creato tra la linea orizzontale e la caduta dell'onda e che confluiscono tutte alla base, proprio una sorta di piccole curve. Picchiettiamo poi dove c'è la risacca praticamente e nella parte dove si infrange, dove c'è la spuma che si infrange sulla roccia, con il bianco. Creiamo poi con il verde creato precedentemente, il pennello tondo numero 2, la risacca alla base delle onde e riempiamo lo spazio che si è creato tra il design superiore e quello inferiore con il verde e le solite lineette bianche. A questo punto andiamo a creare la spuma all'estremità appunto dove abbiamo appena creato la nostra risacca, andando semplicemente a tamponare col pennello tondo numero 2 e il bianco puro sia sulla mano destra che sulla mano sinistra. Lo stesso design poi lo ripetiamo sul mignolo. Adesso con il colore creato per realizzare le nuvole andiamo a sporcare, il colore deve essere molto ben diluito, la parte bassa dell'unghia, quindi come se volessimo creare un'ombra sulla risacca. Sui pollici creiamo un faro su una scogliera, quindi creiamo la scogliera con il pennello a lingua di gatto e il marrone, creando dei punti di luce con un marrone più chiaro, l'erbetta col verde, e poi con un grigio chiaro creiamo la forma del faro, quindi un rettangolo che termina con un triangolo, e creiamo con il nero e il pennellino liner le finestrelle e la parte alta. Sul mignolo riprendiamo un po' il design creato su tutte le altre unghie e una delle due estremità del design appunto la scogliera. Una passata di top coat brillante effetto gel, il risultato ragazzi è questo, io lo adoro e spero che lo adoriate anche voi. Io vi mando un grosso bacione e ci vediamo nel prossimo tutorial. Ciao ciao!